Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.